Ceravolo è il luogo dei sogni La ricorsa di Ceravolo, il destro, rete, potente il destro di Ceravolo, niente da fare per il salzo Fargo, Lopez, esplomente di Lopez, Ceravolo, splendido gol di Ceravolo, Benevento avanti per 1 a 0 Melara va comunque a rincorrere il pallone, lo rimette in mezzo, colpo di testa e 2 a 0 di Ceravolo Ancora lui, la doppietta di un implacabile Ceravolo Cambio gioco ancora per Ciciretti, grande stop a seguire il trinario di rigore, prova il cross, deviazione e golla La rete di Ceravolo che non esulta Cip sta, lungo lancio, Ceravolo, Ceravolo, è solo, Ceravolo, ancora Ceravolo, Benevento in vantaggio Al minuto 35, Ceravolo punisce un errore del Cittadella, Benevento in vantaggio con il quinto gol di Ceravolo Va proprio Ceravolo per la battuta dagli 11 metri, ventottesimo minuto Il fisco di Ghercini, Ceravolo, è il gol del 2 a 2 del Benevento, sotto la gradinata con gli 800 tifosi giallorossi Diciassettesimo del primo tempo Parte Ceravolo, imprendibile, 1 a 0 Benevento, rigore che non si poteva assolutamente prendere Ciciretti, ottimo, il meccanismo perfettamente sincronizzato sulla destra Ciciretti, ancora Ciciretti dentro, Ceravolo, splendido gol del Benevento 2 a 0, un'azione splendida, meravigliosa per il 2 a 0, gol da applausi Tutto pronto per il calcio di rigore Parte Ceravolo, 1 a 0 Benevento, ha segnato Ceravolo il suo nono gol in campionato 6 al limite, palco, controllo, palla sul sinistro, riesce a scaricare Ciciretti, azione insistita dei giallorossi, venuti con il cross, basso dentro Ceravolo, grande gol ancora Ceravolo, non ci arriva Comissa nel giorno del suo trentesimo compleanno Parigi e Terdi, Fabio Ceravolo Adesso decide di andare con autorità, Gianfi, palla scambiata con Ceravolo Eccolo in area sinistro, Ceravolo, il gol del pareggio del Benevento con Fabio Ceravolo Ora il Benevento a proporsi, Ciciretti, Ciciretti con il sinistro, prova inserirsi Ciciretti Il destro, la palla filtra e poi il gol di Ceravolo, il pareggio del Benevento Il pareggio del Benevento con la rete di Ceravolo, il guizzo del bomber, il tredicesimo gol Parte Ceravolo, il pareggio del Benevento Tutto pronto, Ceravolo, 15, i gol di Fabio Giovanni, Ceravolo Il lancio in profondità per Ceravolo, scavalcato di Akite, se ne va il Ceravolo Ceravolo per la doppietta, Ceravolo! 2-0 Benevento, il raddoppio di Ceravolo Palla di viola nella zona di Falco, controllo di petto di Falco che adesso butta per rotta Dentro su Siso, Falco, bello, il Leon Cross, Ceravolo! Rete, il Benevento in vantaggio, Ceravolo! Eccolo il pallone di viola, colpo di testa, gol! Il vantaggio di Ceravolo, il vantaggio di Ceravolo, Benevento avanti 1-0, esplode la curva ospiti Attenzione a viola, viola col sinistro, palo, palo di viola sull'ultimo tiro Ancora viola, porta il cross, colpo di testa, Rete! Rete! Ceravolo! Ceravolo! Ha segnato il Benevento! Ceravolo all'ultimo secondo! Falco per il Benevento, si distende, Falco, palla al piede Su di lui Milanovic, anzi... Adesso la palla per Ceravolo! Palla sotto l'incrocio, il 3-0 del Benevento Con il ventesimo gol, il campionato di Fabio Ceravolo